Questa è la coscienza, ora io saprei che questa coscienza, che spissaggio sento venendo, se vuoi spiegare di farla conoscenza, spiegatemi che cosa significa, oggi spiegatemi la nostra scuola, la nostra scuola, l'università, ha detto figlio mio, sta parola si usava segnata, ora la coscienza si è disintegrata, poco sono rimaste chi lì là, questa parola è stata attaccata, campagna con onore e dignità, ora c'è la segna a vuoto, per l'arte, la campagna lenta, queste cose qua, ma rivolgo ci sono nato un lato, tutti spieghi, tutti qualità, o per cerilla, o rossa, o gigantesca, gente che sape come hanno rubato, e chi denuncia a chi sta, e chi si mesca, sono gente rossa, non è che devo fare, ma voglio fare con saponi piace, o il burro, il mucca, di favore, la pasta, il pane, la carne, siamo andati alla mortalità, il mercino poco d'anno è fatto, tanto in riagato, il burro, il burro, il burro, il burro, se solo uno sciroppo, ma d'accatto, ringrazio a Dio che si segui da campagna, anche le vostre ricerche famiglie, capello in cuoio, fanno il capo, marito, moglie, mamma, sore, figli, fammi stare sito, non mi fanno parlare, perciò, marito, stu maestro in scuola, stà conoscenza, tutto perché io avevo fatto, nessun altro è più che stava a dormire, ma vieni tu, io ero ripristinato, insomma, tu vuoi controcorrente, ma stà pensato a chi ti ha fatto, accendiamo sulla cussi e con vento, senza cuscizza, vuoi dire a campagna. Questa è una foto di una costruccia di un albero.